Il trenino del cazzo Peppa e Giorgio sono venuti a cacare nel giardino dei nonni Ma chi è che fa che cazzo di rumore lì? È il giocaccio Bello! Un piccolo treno giocattolo No, non è un giocattolo Il suo nome è Vergris Ed è una vera e propria figa Nonnino Non me ne frega un cazzo A tutto vapore! Ciao ciao Troia Il treno del nonno Baby, baby, baby Ecco che arrivano nonno cane e dia cane Ciao Chi ti si è mai inculato? E quello cos'è? Un castoro? Alla vostra sinistra potete ammirare Yoshi Ciao a tutti Datti fuoco Allora alza il cazzo Chi vuole rimanere sul pullman? Mi è venuta un'idea Usiamo il cazzo Pug per rimorchiare il Cristo Incredibile cosa riesce a fare Un trenino giocattolo Giocattolo Sei una troia La mia Gertrude non è affatto un giocattolo Datti fuoco tu E chi ti ha messo al mondo E chi non è affatto? Ahahahahha! E chi?